Manunzio non è un semplice, diciamo, come posso dire, intellettuale che fa tutto quello che ha fatto l'industria, che ha messo in piedi nel Cinquecento, l'ha fatta perché doveva salvare le biblioteche. È esattamente il contrario, questo era un intellettuale industriale, che non è detto che un intellettuale debba essere per forza uno che non si intende di cultura, le cose non sono per forza scindibili, come qualcuno pensa e ci racconta. Questo intellettuale industriale ha fatto un'industria della tipografia a Venezia, ha inventato il libro. La vicenda di Aldo Manuzio e della sua tipografia, di cui quest'anno si celebra il cinquecentenario, restituisce, secondo il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, una lezione attualissima. Nell'impresa, costituita da un imprenditore e da decine di lavoratori che si mettono insieme per creare ricchezza, con ricadute positive sulla cultura e sulla società in generale, Brugnaro individua il modello a cui ispirarsi per uscire dalla crisi. Quando tu fai questa operazione per cui costruisci e produci ricchezza, perché a fare cose siamo capaci tutti a partire a fare, poi bisogna vedere se le sai fare le cose. Quelli che le sanno fare sono quelli che hanno un delta positivo, cioè un più alla fine del conto economico delle imprese. E qui a Venezia si faceva nel 500, facevano le industrie. A quel punto questo ha una ricaduta sociale. Se la persona è una persona corretta, una persona per bene, ha una responsabilità sociale, si chiama così, e a Venezia c'era, faceva una ricaduta culturale. È ora di finirla con questa idea che il profitto sia negativo, si scalda il sindaco. Senza costruire ricchezza non si possono distribuire dividendi per la società. Queste celebrazioni sono un esempio di quella sussidiarietà tra pubblico e privato che deve tornare un modello per la nostra città. In generale c'è un pregiudizio, anzi secondo me c'è proprio un'ignoranza fondamentale, cioè si pensa che chi produce ricchezza debba essere per forza A, ignorante, secondo, evasore, terzo, tutte le cose possibili negative, e non si è capito, o si fa finta di non capire, che lo statalismo non c'è più, perché comunque i soldi dello Stato sono sempre prodotti da qualcuno e sono prodotti da questo sistema economico che stiamo discutendo. Dopo, quale che sia, deve essere sostenibile, deve essere ambientalmente compatibile, quello che volete, deve rispettare la storia, deve rispettare le persone, cioè, perché poi non è che va ben tutto. Però dentro a questi progetti c'è il nostro futuro, dentro, cioè, solo questa è la via per il nostro futuro.